avverbi already, not yet già una volta, non mai già una volta, non mai Have you already been to Berlin? È già stato a Berlino una volta? È già stato a Berlino una volta? No, not yet No, non ci sono mai stato No, non ci sono mai stato Someone, no one Qualcuno, nessuno Do you know someone here? Conosce qualcuno qui? No, I don't know anyone here No, non conosco nessuno No, non conosco nessuno A little longer, not much longer Ancora, non più Ancora, non più Will you stay here a little longer? Resta ancora tanto qui? Resta ancora tanto qui? No, I won't stay here much longer No, non ci resto più tanto No, non ci resto più tanto Something else, nothing else Ancora qualcosa, più niente Ancora qualcosa Ancora qualcosa, più niente Would you like to drink something else? Vuole bere ancora qualcosa? Vuole bere ancora qualcosa? No, I don't want anything else No, non voglio più niente No, non voglio più niente Something already, nothing yet Già qualcosa, ancora niente Già qualcosa, ancora niente Have you already eaten something? Ha mangiato già qualcosa? Ha mangiato già qualcosa? No, I haven't eaten anything yet No, non ho mangiato ancora niente No, non ho mangiato ancora niente Someone else No, no one else Ancora qualcuno, nessuno Ancora qualcuno, nessuno Does anyone else want a coffee? Qualcuno vuole ancora un caffè? Qualcuno vuole ancora un caffè? No, no one else No, no one else No, no one else No, no one else